novena all'immacolata concezione quinto giorno salvace o maria nel nome del padre del figlio e dello spirito santo amen o vergine bella come la luna delizia del cielo nel cui volto guardano i beati e si specchiano gli angeli fa che noi tuoi figli ti assomigliamo e che le nostre anime ricevano un raggio della tua bellezza che non tramonta con gli anni ma che rifulge nell'eternità o maria sole del cielo risveglia la vita dovunque è la morte e rischiara gli spiriti dove sono le tenebre rispecchiandoti nel volto dei tuoi figli concidi a noi un riflesso del tuo lume e del tuo fervore salvace o maria bella come la luna fulgida come il sole forte come un esercito schierato sorretto non dall'odio ma dalla fiamma dell'amore amen ave o maria piena di grazia il signore con te tu sei benedetta fra le donne e benedetta fra le donne prega per noi peccatori adesso è nell'ora della nostra morte amen ave o maria piena di grazia il signore con te tu sei benedetta fra le donne e benedetta il frutto del tuo seno gesù santa maria madre di dio prega per noi peccatori peccatori adesso è nell'ora della nostra morte amen ave o maria piena di grazia il signore con te tu sei benedetta fra le donne e benedetta il frutto del tuo seno gesù santa maria madre di dio prega per noi peccatori adesso è nell'ora della nostra morte amen nel nome del padre del figlio e dello spirito santo amen